Amici di Sport House, buonasera e benvenuti al Palasport Benedetti di Udine. A destra dove c'è Cestaro, il passaggio nell'altro quarto di campo da Macaro, eccolo, Bullara da 3 punti. Scutiero riceve in punta il blocco subito di Colli, palleggiare su tiro per Scutiero. Delle percentuali fantasmagoriche, però adesso anche Monticelli. Di potenza e prepotenza Scutiero, che passaggio per Colli, poi va sul numero 15, non trova il canestro, ancora Scutiero che in quel pitturato fa un po' quello che vuole. Praticamente 5 sono un pochino rocamboleschi invece. Tanto c'è il canestro buono di Trevisini. Pignolo evidentemente stanco, grandissimo cesto da parte di Trevisini. Zona 3-2 per Domenico Silvestri, rimbalzo lungo per De Vetta, Bullara da 3 punti, c'è su di lui Colli, il passaggio per Monticelli, side step per lui. Sì, la Dinamo non può andare proprio fino alla fine, ma quasi. Ancora Scutiero, non in piedi a posto, allora deve fare un palleggio per mettersi in ritmo. Rimbalzo proprio per la Dinamo, allora Bullara, allora si corre nell'altra metà campo, Bullara, gli lascia uno spazio, De Simon, serve Pignolo, palleggio, extra pass poi di Barazzutti per De Simon. Trevisini, catch and shoot. Ha fatto una buona partita. La Dinamo invece ha fatto una partita ottima. Ecco qua un'altra palla dentro per Scutiero. Ed è così, finisce qua 80 l'UBC, 101 Gorizia e la Dinamo vince la sua 7ª partita consecutiva.